Bentornati o benvenuti sul canale Segreti da Chef. Oggi sono qui a fare spesa per la seconda ricetta del menù di Natale creato con l'intelligenza artificiale. Oggi dobbiamo fare risotto ai funghi porcini cotti sottovuoto e ci serviranno 320 g di riso carnaroli, 200 g di funghi porcini freschi surgelati, 1 litro di brodo vegetale, 50 g di parmigiano reggiano, 40 g di burro, mezza cipolla tritata, 30 ml di olio extravergine, sale e pepe. Ok, andiamo a fare la spesa di tutto. Per il brodo va bene questo. Il parmigiano reggiano, prendiamo questo. Prendiamo il burro. Riso carnaroli. Guardiamo dei funghi che i porcini non mi sembra di vederli, quindi li andiamo a prendere surgelati. I funghi porcini 750 grammi, sono anche abbondanti. Poi cosa c'è rimasto? La cipolla, abbiamo preso già il misto per fare il brodo, quindi siamo a posto, sale e pepe ce l'abbiamo, l'olio extravergine ce l'abbiamo. Bene, andiamo alla cassa a pagare. E anche per questo vediamo alla fine per sapere quanto abbiamo speso. Eccoci qua. La prima cosa che facciamo è il brodo. Quindi prendiamo gli odori, mettiamo tutto a lavare, tiriamo via l'estremità della cipolla e anche delle carote, gli diamo una lavata, poi gli diamo una tagliata. Io la buccia della cipolla, quella dorata, per fare il brodo non la pulisco mai, non la sbuccio, gli do una tagliata in quattro, anche al sedano, le carote, taglio tutto a pezzettini con un goccino d'olio e poi metto su nel fuoco abbastanza vivo e lo mettiamo a rosolare. Nel frattempo che qua si fa il brodo, cominciamo a fare i pesi. Quindi ci serviranno, abbiamo detto, 200 g di funghi porcini e 320 g di riso carnaroli. Pesiamo intanto 200 g di porcini, che a me mi sembrano anche relativamente pochi. Li teniamo qua da una parte che si devono scongelare, pesiamo anche il riso, 320 g, e teniamo qua da una parte anche questo. Poi, se avete già visto la tecnica dello shock termico del brodo, vi ricorderete anche che faccio rosolare tutti gli ingredienti nella padella e dopodiché le andrò a mettere l'acqua fredda per fare lo shock termico, per sprigionare dalle verdure, dalla carne, da quello che mettiamo dentro il brodo, tutto quello che è i sapori, le proteine dell'alimento stesso che mettiamo nel brodo. Anche in questo caso, per il brodo vegetale, adesso lo faccio rosolare e poi metterò l'acqua fredda. In questo caso, se avete il ghiaccio, ancora meglio. In questo caso non mi sono ricordato di mettere l'acqua nel frigorifero a raffreddare, ma avrò un'acqua fredda del lavandino. Comunque faccio un brodo vegetale veloce. Nel frattempo possiamo anche andare a impostare il nostro runner, che tanto ci vorrà per scaldarsi, a 85 gradi di cottura per un'ora. Quindi qua lo portiamo a 85 gradi e qua gli mettiamo un'ora e via. Si è avviato il preriscaldamento. Lo mettiamo qua da una parte e continuiamo a fare i nostri lavori. Allora, guardiamo se possiamo tagliare i porcini. È sempre meglio tagliarli non da scongelati completamente perché diventano molto morbidi, però neanche troppo congelati. Perfetto. Questo è ancora congelato.
Questi due sono ancora troppo congelati, aspettiamo un attimo. Questi li rimettiamo nel piatto che li dobbiamo condire, come c'è scritto, con un po' di sale e olio extravergine. Controlliamo qua. Poi volendo potete fare anche un brodo vegetale un pochettino più calzato. Ho voluto lasciare un brodo vegetale molto semplice, non troppo ricco di sapori, ma se no, se voi preferite potete aggiungere anche la zucchina, potete aggiungere anche un po' di bietola, potete aggiungere qualsiasi vegetale che volete, anche dei porcini se lo volete rendere ancora più saporito di porcini. È a vostra discrezione. Controlliamo gli odori se si sono arrostiti per potergli aggiungere l'acqua fredda. Sì, è ora di aggiungerla. E adesso lo facciamo cuocere il nostro brodo. Bene, continuiamo a tagliare i funghi che si sono ammorbiditi. Intanto il nostro runner è arrivato a quasi 45 gradi. Quindi aggiungiamo un po' di sale e un po' di olio. Ingredienti c'è scritto il pepe, ma qua nella ricetta ChatGPT si è scordato di metterlo, quindi io qua un po' di pepe glielo aggiungerei. Prendiamo i sacchetti, come sempre li rigiriamo per non farli sporcare nella parte dove va sigillato. Penso che per questi porcini bastino 2 sacchetti. Una bella mescolata. E poi li andiamo a inserire. Cerchiamo di farli tutti e due uguali, più o meno. Ecco. E li chiudo sottovuoto. Quindi rigiriamo. Li stendiamo bene. E li vado a chiudere con la macchina sottovuoto. Bene, eccoli qua, chiusi sottovuoto. Come sempre controlliamo che il vuoto sia fatto bene e aspettiamo che il runner raggiunga la temperatura. Al momento è a 56,4 gradi. Nel frattempo mi andrei a tritare la cipolla che l'avevo tenuta un pezzettino da una parte. Io per fargli un tritto veloce e fine la incido così, prima da una parte e poi dall'altra, in modo che quando vado a tagliarla mi arrivi già un tritto fine. Vedete? E non devo andare a tritare e faticare di più. Poi lo mettiamo dentro la padella, tanto la cipolla basta poca, non ne serve tantissima. Gli andremo ad aggiungere un pezzettino di burro, non tanto, quello che ci serve per tostare il riso, e lo teniamo qua da una parte, pronto per continuare a cucinare. A questo punto dobbiamo solo aspettare che si finisca il brodo, che si cuociono i funghi e poi andiamo a fare il risotto. Bene, ci vediamo tra poco. Bene, siamo giunti a temperatura, immergiamo i porcini. E così si avvia la cottura. Visto che c'è ancora la pellicola in questo runner, voglio capire cosa si prova, come fanno tutti. Ah, sì, una sensazione, non ho ragione, bellissima. Ok, a tra poco. Nel frattempo che i nostri porcini cuociono al runner, andiamo a cominciare a fare il riso. Mettiamo il burro che si è già cominciato a sciogliere, il calore non troppo alto perché deve soffriggere la cipolla ma non si deve bruciare. Quindi mescoliamo. Ecco, vedi adesso comincia a soffriggere piano piano, si insaporisce bene bene il burro
A questo punto andiamo a versare il riso, è sempre a una temperatura non troppo alta, non andiamo a tostare. Nella ricetta che mi ha dato l'intelligenza artificiale non c'è menzionato il vino bianco. Il vino bianco nel risotto è come la cipolla e il pomodoro, dà un po' di acidità. E in questo caso con i porcini un po' di acidità ci sta, visto che il pomodoro nella cottura dei porcini non lo abbiamo messo. Il pomodoro nel brodo vegetale non lo abbiamo messo, c'è solo un pochettino di cipolla, quindi se gli aggiungiamo un bicchierino, ma anche molto scarso, vedete, un bicchierino, cioè neanche metà bicchiere di questo bicchierino piccolo, gli diamo quella punta di acidità che secondo me ci può stare. Mi raccomando, non fate bruciare il riso, ma deve essere solo tostato. Sentite con la mano, senza toccare il riso, il calore che manda. E poi un'altra cosa molto importante, il brodo deve essere sempre caldo, altrimenti rischiate man mano che si cuoce il riso di bloccargli la cottura e non fate un riso perfetto. Ecco, a questo punto gli metterei giù il vino bianco, lo facciamo evaporare. Mescoliamo, vedete che bel colore il brodo, ho preso tutti i sapori, tutti i colori delle verdure che abbiamo messo dentro. Bene, aggiungiamo il brodo, poco per volta. Gli mettiamo un po' di sale, non troppo perché i porcini li abbiamo già salati e lo andiamo a sentire alla fine. Aggiungiamo il brodo, i porcini mancano pochi minuti, quindi siamo giusti in tempo per metterli a metà cottura del riso. Lo giriamo di tanto in tanto e nel frattempo, sentite, i porcini sono pronti. Quindi le togliamo e le mettiamo subito nella bowl. Non li mettiamo a raffreddare subito perché è quasi pronto il riso e quindi lo andiamo a inserire subito nel riso. Li appoggiamo qua. Ricordarsi sempre di girarlo di tanto in tanto. Apriamo i porcini. Quindi li versiamo nella bowl. Teniamo da una parte quelli più belli per fare le decorazioni, quelli che sono più interi, che hanno sia la parte del gambo che la parte della cappella, così sono più belli per decorare i piatti. Anche questi hanno un colore molto bello e li teniamo qua da una parte anche questi. Giriamo e a questo punto possiamo mettere tutto il brodo dei porcini che si è fatto e i porcini che abbiamo lasciato da una parte, tranne quelli per decorare, li mettiamo dentro il riso. Giriamo. Sinceramente 200 grammi di porcini mi sembrano un po' scarsi per la ricetta, io ne avrei messi un po' di più, però seguiamo la ricetta che ci ha dato l'intelligenza artificiale. Assaggiamo se va bene di sale. Con il sale ci siamo. Secondo me con l'aggiunta del parmigiano dopo è giusto. Mi preparo il burro, lo taglio a tocchetti
anche se l'ho lasciato fuori da prima, quindi è abbastanza morbido, però lo taglio a tocchetti in modo che si incorpora subito bene nel riso quando lo andiamo a mettere. Il prezzemolo per le decorazioni, i porcini per decorare il piatto, quindi ci siamo anche con le decorazioni. Prepariamo i piatti. Anche in questo caso voglio fare 4 presentazioni diverse. Poi mi raccomando, nei commenti qua sotto fatemi sapere quale vi piace di più, o se avete anche qualche altra idea per presentare questo piatto in maniera diversa. Sempre tutto ben accetto. Sentiamo che punto è il risotto. È quasi pronto, ma a mio avviso adesso manca un po' di sale, quindi aggiustiamo di sale. Giriamo. L'odore voi non lo potete sentire, ma vi posso assicurare che ha un profumo di porcini intenso, buonissimo. Sicuramente con questa cottura sottovuoto, come sempre, i sapori e gli odori si amplificano. Quindi se compri un prodotto buono, rimarrà un prodotto eccellente, cioè molto più saporito. Ok, assaggiamo, dovrebbe essere pronto. Secondo me ci siamo. Guardi, facciamo anche la prova del chicco. Esatto, ci siamo. Ora che lo andiamo a mantecare tutto è fatto. Quindi spegniamo e trasferiamoci di qua per mantecarlo. Quindi prima di tutto andiamo ad aggiungere il burro e andiamo a mescolare. Mescoliamo fino a quando non si è sciolto tutto il burro e si è incorporato bene con il riso. Non vedo più nessun pezzo, quindi andiamo a inserire il parmigiano. Facciamo poco alla volta. E facciamo incorporare tutto bene. Questo si è incorporato, andiamo a mettere anche il resto. Assaggiamo di nuovo di sale se va bene. Perfetto. Possiamo andarlo a mettere nel piatto. Allora, io ho pensato di fare queste 4 presentazioni qua. Quindi una nel piatto tondo, leggermente rialzato, bianco, e la voglio fare con il coppa pasta quadrato. Adesso la lasciamo un attimo qua. Un'altra sempre nel piatto tondo, però il coppa pasta rotondo, leggermente spostato in un lato. E anche questa la lasciamo qua, si rapprenda un attimo. Poi gli altri 2 piatti, la classica presentazione nel piatto piano, senza bordino, con il palmo della mano lo andiamo a stendere così, e un'altra nello stesso modo, con dei colpetti con il palmo della mano sotto per stenderla bene.
Bene, ora non ci resta che decorarle. Andiamo a decorare con i funghetti che abbiamo messo da una parte prima. Questi magari gliela mettiamo un pochettino più in 3D, che la facciamo venire su nel piatto, anche la decorazione. E anche questa. Qualche fogliolina di prezzemolo per dare un po' di colore. Non vado a nascondere i porcini, ma vado solo a dare un po' di colore attorno, in modo da renderli più vivaci. Non ci resta che togliere il coppa pasta. 1 e 2. Ecco qua, presentazione numero 1, presentazione numero 2, presentazione numero 3 e presentazione numero 4. Fatemi sapere nei commenti qua sotto quale presentazione vi piace di più, oppure se avreste voluto fare qualcosa di diverso. E anche per oggi amici è tutto, e non dimenticatevi di seguire le ultime 3 video ricette per finire il menù di Natale e soprattutto per scoprire quanto costa un menù di Natale fatto con l'intelligenza artificiale. Piatti chiari e amicizia lunga!